Quando io e il mio amor le nozze abbiamo fissato Tutto il mondo unito dietro ci ha fischiato Ma ieri un posto Gaio abbiamo trovato Dove essere gay non è mai censurato Gaio, sono Gaio Gaio è bello, siamo una tribù Gaio, sono Gaio Il nostro sito te lo webbi anche tu Springfield è il luogo dove tutti possono sposarsi Sì, anche i maschi Siamo subito dopo la statale 202 Non entrate dall'uscita Jefferson Avenue Per l'amor di Dio non imboccate quell'uscita Nonostante io non mi esprima pro conge il vostro stile di vita peccaminoso Non posso sposare due persone dello stesso sesso Proprio come non posso mettere un hamburger in un otto dog Ora tornate a lavorare dietro le quinte di ogni settore dello spettacolo